sfugge la resa del bene tutto s'assomiglia l'immagine spiuma si fa creta ma se del fiore e dell'albero non potrò dirti tu conserva la speranza vieni verso l'estate e di viole ti coprirò l'anima tua mia vicino siederò ancora a raccontarti una nuova preistoria rosa freschissima rosa pulcherrima rosa rosaro rosa che pieghi le mani a questo giorno alla ferita all'ostinato niente che passa senza torto e senza canto